La Montagna, Capitolo 2 Perché c'è l'uomo uccello? C'è... è perso uccello, porca miseria! Oh no, ho collegato adesso le due cose! E' perso uccello! Le monete non sul ponte, ma sul lato del ponte! A caso, totalmente! C'è dell'uva e c'è un piccione lì! Vediamo se la mia idea funziona! Ah, è un'aquila o al massimo... Non so che uccello fosse! Vediamo se... Voglio provare a colpirlo! Ultimo! Preso! Bravo, vai a sederti! Sta al tuo posto, scemo! Ok, prendiamo il masso! Proviamo subito a colpirlo... Vediamo... Preso! Prendiamo di nuovo l'uva! Corri! Corri! Corri la mala giù, papara! Vai a buttarti di giù! Mettilo qua un attimo! Ecco qua! E... Tre! Ok, aspetta! Fammi prendere l'uva! Ma è scomparso? Sta già facendo il giro? Diamo un'occhia di... No, è proprio andato via! Vabbè, meglio! Allora, riprendiamo la roccia che... Prendila! Allora, qua non c'è nulla! Madonna, mi stavo per cadere di sotto! Allora, calmi tutti! Togliti di mezzo! Ecco fatto! Uno! No! Aia! Due! Prendilo! Preso! Colpito! E affondato! Ok! Qua sotto sembra esserci un passaggio segreto, però in realtà è da dove uscivano gli scorpioni! Allora, riprendilo! Cusco! Vediamo! Aspetta! Aia! Lasciami! Lasciami in pace! Sono il tuo imperatore padrone supremo, ti pago lo stipendio! Preso! Allora, punto di controllo! Che non... Non mi sembra di aver sentito altri passi! Che non servirà molto se ci colpiscono! Ok! Grazie! No, no! Ah, porca! Vabbè, allora, aspetta! C'è una cura? Da qualche parte? Ovviamente no! Aspetta! Sicuro qui gli speedrunner fanno un balzo e arrivano sul ponte! Io non ho questa capacità! O meglio, non dopo averlo rigiocato una volta sola, nel senso dovrei rifarlo più e più volte anche io! Dai! Mancato! E questo è l'elite della mia squadra! Ecco fatto! Allora, qui abbiamo... Una testa, là in fondo abbiamo una guardia! Dobbiamo andare a prendere la testa... La testa dall'altra parte, dove c'era l'insettino che saltava... Dai! Ci hai messo troppo tempo! Sei stato sconfitto! Qui che cosa abbiamo? Un segreto! Oh, yeah! Oh, yeah! Ma... C'era un pipistrello! Aspetta! Riappare, dite? Ma che bello l'effetto dell'eco dentro la caverna! Queste erano le cose che... Erano quasi normali al tempo... E oggi ci sembrano... Scontate ed è brutto se non ci sono! Madonna mia! Bei tempi! Quando... In questi giochi ci mettevano impegno! Ma tanto! Aspetta un attimo, ma scusami! Oh, ok! Ah... Non c'era... No, mi sa che è un altro ponte questo, ok! Stavo dicendo, non c'era una testa su questo ponte, scusami! Grazie! Aspetta! Ci arrivo qui! Allora, credo sia solo una via di ritorno... Oppure... Calmo! Non fare sciocchezze! Oppure... Vediamo se il mio pensiero è giusto! Buia! Eh, lo so, devo dargli la carica! Arrivando un lama! Ma... No! Scusami! Buia! Ecco, non prendeva l'angolazione giusta! Allora... Dicevo... La mia idea è palesemente giusta, quindi... Questo... Lo appoggiamo un attimo! Magari giù, per favore! Bravo! Uno... Due... E tre! Segreto! Punto di controllo! No, non è vero! Buu-duu! Il rumore della bambolina è sempre divertente! Grazie delle monete! Quante monete erano in questo livello? 75! 75! Speriamo di prenderle tutte, allora! Cos'è che ha detto? Non l'ho sentito bene! Ah, forse ha detto questo è meglio! Allora, riprendiamoci la testa della statua E andiamo dall'altra parte Con calma qui Che se no scivoli di sotto, cuzco Bravo! E allora proseguiamo Aspettiamo che scenda Aspetta che arrivo, arrivo, arrivo! Eccomi! Grazie! Ecco fatto! Dov'è la statua? Dall'altra parte! Punto di controllo! Punto di controllo! Ecco fatto! Cic-tic-tic-tic-tic-tic Belli i vostri macchinari! Non so con che Concetto funzionino Ma, ehi! Non devo discutere io Le vostre credenze, giusto? Girati, per favore! Sta arrivando! Prendi! Uh! Preso! Questo è stato Un colpo da maestro Buia! Buia! Mi fa sempre morire No! È lui, vero? Ah no! No, forse sì! No, ti prego! Ti prego no! Non lo voglio fare No! No! Che palle! Uh! Fermo! Ah! L'ho mancato! Aspetta! Il punto giusto è Di qua! Preso! Uno e due! Non penso che l'uva Mi servisse Però Giaccarali A sto punto Tanto valeva mettere Due monete Ehi, ciao Uomo uccello Per succello Ehi, chip chip Sparisci Stramboide Oh, che carino Un piccolo lama Spero che ti butti di sotto Come vuoi Sgorbio Sono l'uomo cov Sì, certo Non solo sono diventato un lama Ma sto anche parlando con uno truccato da uccello Che vita Che vita I lama mi parlano sempre Certo Hai pregio le medicine? Figurarsi Cì, riesco a volare Cì, cì Certo Credi di poter volare? Preparati al lancio Cervello di gallina Aspetta Togliti di mezzo Ok Era come immaginavo Devo solo Prenderlo nel punto giusto Più che altro Fermo un secondo Vorrei colpire Quel condor Preso Vediamo dove va Uh, uh Altro segreto? Forse sì Yes Mannaggia Ci sta troppo bene Scemo E 66 monete Ce ne mancano 4 Ce ne mancano 4 Scusami Giusto per capirci Per tornare Devo di nuovo colpirlo Preso Ho sbagliato il salto Sono un genio Vabbè Era il modo più semplice Per tornare indietro In realtà Tant'è che stavo pensando Di farlo Allora Uomo condor Spero che tu Sia pronto Volai dritto Dai Questa volta Era preciso Perfetto E dove devo andare Ah giusto C'era la porta Qua dietro Mi sa che ho mancato 4 monete Mi sa che quella È l'uscita Vabbè È andata così No Più di 4 monete Ero convinto 70 Ho mancato Un segreto Ah Addirittura Io che pensavo Di averne trovati 3